1, 2, 3. È buona la prima, quindi lo start dà l'ok alla partenza, parte benissimo dal numero 5 Ulisse Leo che prova a sfilare davanti a tutti e l'operazione riesce quando siamo a metà della curva. Dietro di lui troviamo Dolce Stella, anch'essa perfettamente partita dal primo nastro, e quindi dopo i primi 200 metri in 15,1 troviamo davanti a tutti Ulisse Leo che precede Dolce Stella e poi il favoritissimo della corsa Power Chuma che già si sposta a destra, mentre invece in terza posizione alla corda si inserisce Fleur Caff precedendo Franchina Baldo. 36 per i 400 metri e Roberto Vecchione incomincia a mettersi a destra di quello che è l'attuale leader Ulisse Leo. Ulisse Leo in questo momento non sembra Numero dare 11, il via libera Frullino, al favorito squalificato. e quindi si genera un match tra i due cavalli. 15-2 il parziale, non viene data ancora strada a Roberto Vecchione che poi in qualche modo riesce a posizionarsi davanti a tutto il gruppo che ovviamente si è sgranato e abbiamo dato un parziale di 14-8. Ovviamente adesso ci sarà un inevitabile rallentamento sul quale Maurizio Cheli sposta a destra e incomincia a formare la colonna esterna con il suo Daddy P. Quindi Roberto Vecchione con il favorito Power Chuma davanti a tutti, davanti nello specifico a Ulisse Leo e poi in corda Dolce Stella. Risale Daddy P e dietro di lui troviamo l'allievo di Alberto Garruto, Chideade Cas Rouge, seguita a sua volta da Franchina Baldo. Siamo davanti alle tribune e stavolta abbiamo preso decisamente un po', ma abbiamo un parziale di 400 metri in 32 quando il leader ovviamente modera l'andatura e alla sua destra a questo punto troviamo Maurizio Cheli con Daddy P. Sempre alla corda abbiamo Ulisse Leo e tutto il gruppo che comincia a unirsi e in attesa delle mosse per esempio di Falco Trio. Falco Trio si lancia in mezzo alla pista e prova a inserire il gruppo, ovviamente accelera il leader che mette anche un po' in difficoltà anche chi gli sta all'esterno Daddy P. Falco Trio continua nel suo tentativo ma ovviamente il gruppo si è sgranato e a questo punto trova strada anche Chideade Cas Rouge e che prova ad andare a destra di Daddy P. Si inserisce Dolce Stella alla corda e prova ovviamente a prendersi la schiena piena per aspettare l'open stretch eventualmente in retta d'arrivo. Arriviamo in retta d'arrivo dopo un 29,9 e Roberto Vecchione controlla con Power Chuma, prova Franchina Baldo in open stretch su Dolce Stella, Daddy P un po' in callo, prova Chideade Cas Rouge ma vince Roberto Vecchione. Al secondo posto troviamo Dolce Stella davanti a Franchina Baldo. 1,16,5 il tempo al chilometro per portare a termine questa missione. La vittoria di Power Chuma era 1,17 strafavorita, quota fissa, quindi vince Roberto Vecchione per Sabina Bresa, la scuderia Aquilina Jean Paul, questo castrone di 7 anni da Broadway Hall e Elsa Chuma. Vince Roberto Vecchione. Riguardiamo allo slow motion, al secondo il numero 3, terzo l'1, al quarto il 6 e al quinto il numero 7.